Ti si incagliava qua, adesso stanno controllando se ci sono dei danni e poi spero che riprenda la sua pirocena. Grazie Fabio! Ciao Fabio! Grazie Fabio! Grazie Fabio di carezza! Grazie! Ascolta questa canzone! Sì sì, davanti al corologio! Ascolta questa canzone! La mia persona è una canzone che riporta... Portofino di mano! Orologio! Neanche l'avvocato a me è arrivato il corologio! Amma! Portofino, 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 portofino!